Ho fatto errori che ripensandoci non farei, ma questo mondo dimmelo tu chi non sbaglia mai. La felicità è il messaggio che in questo particolare momento storico la Fondazione The Brass Group desidera diffondere grazie alla realizzazione di un video con testimonial d'eccezione Simona Molinari da Milano, Peter Cincotti da New York e l'orchestra jazz siciliana dalla Sicilia diretta dal maestro Domenico Rina. Ogni componente ha realizzato la propria parte con un semplice smartphone o una webcam rigorosamente presso la propria abitazione per poi realizzare un unico video. Il risultato è vedere ed ascoltare il brano musicale della cantautrice Simona Molinari la felicità. Il sipario del brass si apre virtualmente con una canzone simbolo perché vuole affermare l'unione delle comunità in diversi luoghi con un unico live motive. La musica che incoraggia, rincuora, pensando in modo positivo, dando forza d'anima quasi come fosse una rinascita. Un omaggio in parole note per tutti. Il jazz è vita, creatività, arte, unione, condivisione, dichiara il presidente della Fondazione, il maestro Ignazio Garcia e per tale ragione desideriamo stare vicino attraverso questo video a tutti coloro che stanno a casa o che lottano ogni giorno per sopravvivere. Un pensiero particolare di idee di cavalliangeli del nostro tempo, i medici, gli infermieri, gli operatori civili e tanti altri che stanno aiutando il prossimo. Sull'iniziativa interviene anche il direttore dell'orchestra jazz siciliana, il maestro Domenico Rina. La musica giunge al cuore di ognuno di noi, perciò ritengo che il videoclip realizzato possa essere considerato un omaggio verso tutti. Questo periodo ci ha insegnato a lavorare online, a incontrarci sul web, ma nello stesso tempo ci ha fatto riscoprire e apprezzare di più i rapporti umani. Noi cerchiamo di essere positivi riprogrammando tutte le attività didattiche e concertistiche. Tante belle idee sono emerse e restando a casa faremo tesoro di questa emergenza per poterle realizzare al più presto. Noi cerchiamo di essere positivi.